la città è triste la città in città la gente è sempre scocciata ci vuole un un posto dove la gente va in vacanza la gente è allegra la gente ci vuole cefalù Enzo a vacanza c'è dobbiamo andare sì a cefalù in vacanza dove la gente è più allegra la gente spensionata ti fa più facilmente le lemosina Enzo ci vuoi diventare ricco io ricco la gente come noi a cefalù diventa ricca vero e le donne e poi donne ma come quella che tu mi raccontavi di quando eri ragazzino come maria come maria e sa cantare una voce ma voce vero a a a a a Amm, amm. Amm, amm. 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 Enzuccio, dove sei? Enzuccio, Enzuccio, dove sei? Enzuccio, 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 Enzuccio. Enzuccio, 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 Enzuc Grazie a tutti. Grazie a tutti.